la contraddizione divida reda, divida reda, la contraddizione divida reda, divida reda, la contraddizione divida reda, divida reda, la sfida di herausforderung, di herausforderung, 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 il successo, the high folk, the high folk, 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 Riascolta e ripeti. La contraddizione di Vida Reda, di Vida Reda, la sfida di Herausfoderum, di Herausfoderum, la sfida di Herausfoderum, di Herausfoderum. La sfida di Herausfoderum, di Herausfoderum, la sfida di Herausfoderum, di Herausfoderum, il successo, deae folk, deae folk, il successo, deae folk, il successo, deae folk, deae folk, il successo, deae folk, deae folk. Riascolta e ripeti ancora una volta. La contraddizione di Vida Reda, di Vida Reda. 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 La sfida di Herausfoderum, di Herausfoderum. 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 Il successo, they are folk, they are folk. Il successo, they are folk, they are folk. Il successo, they are folk, they are folk. Riascolta e ripeti ancora una volta. La contraddizione. La contraddizione. La contraddizione. La contraddizione La sfida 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 La sfida